Va ora in onda, lo sapevate che il giusto equilibrio tra mente e corpo conducono Alessandra Rovida e Manuel Muttarini. Per le vostre richieste e per le vostre domande scrivete a ilmondodeisemplici-mail@gmail.com. Bentrovati, oggi cominciamo finalmente a spiegarvi gli organi emuntori che abbiamo già trattato precedentemente. Ascoltatemi bene, oggi iniziamo con l'emuntorio intestinale. Gli alimenti che tutti i giorni consumiamo subiscono le prime trasformazioni digestive nella bocca e nello stomaco. Dopo lo stomaco, l'intestino tenue e il colon formano un lungo tubo nel quale le sostanze alimentari completano la loro trasformazione ai fini dell'assorbimento o della eliminazione. Terminate le varie fasi della digestione, le sostanze nutritive si avviano a lasciare l'intestino, passando al circolo sanguigno per essere poi avviate verso il loro punto di impiego. È appunto nell'intestino tenue si effettua questo assorbimento. Vedete, le sostanze nutritive attraversano le pareti intestinali, penetrano nella ricca rete capillare da cui l'intestino è tappezzato e tutti questi capillari si riuniscono per formare la famosa vena porta, che questa conduce al fegato le varie sostanze nutritive prelevate dal bolo alimentare, che possono essere gli aminoacidi, gli zuccheri, gli acidi grassi, i minerali, le vitamine, eccetera. Il fegato cosa fa? Dopo aver ottenuto diverse trasformazioni, torna a distribuirle nell'organismo, affidandole alla circolazione sanguigna. Le mucose intestinali, naturalmente quando sono in buono stato, agiscono da filtro, però un filtro intelligente che lascia penetrare nel sangue solamente le sostanze nutritive ben preparate, cioè ben digerite. Le grosse molecole alimentari mal decomposte e i residui tossici sono costretti a rimanere nell'intestino e avviati verso il colon, dove costituiranno una parete del materiale fecale. Quindi ecco perché noi vi abbiamo sempre detto che è opportuno masticare lentamente e ingerire piccoli pezzi, altrimenti andrete a causare un affaticamento digestivo. Accade tuttavia spesso che queste mucose filtro siano danneggiate e lasciano penetrare nel circolo sanguigno diverse tossine. Quindi, essendo le loro pareti diventate porose, la porta d'ingresso verso l'ambiente interno si è spalancata, lasciando le scorie libere di saturare il nostro terreno, che è il corpo. È questo l'inquinamento morale che abbiamo parlato finora, che è la causa profonda di tutte le malattie. Le cause di questa aggressione e distruzione del filtro intestinale sono molteplici. Ogni alimento mal digerito, perché consumato in quantità eccessiva o perché qualitativamente inadatto, irrita le mucose intestinali. La mescolanza di alimenti di digeribilità contrastante dà luogo a fermentazioni e a forte produzione di sostanze tossiche e irritanti quando ci troviamo con la pancia sempre gonfia. Quindi potrebbero essere gli insetticidi, gli antibiotici, gli additivi e chi più ne ha ne metta rappresentano altrettante forme di aggressioni per le nostre fragili mucose digestive. D'altra parte sappiamo che molti medicinali hanno effetto negativo sull'apparato digerente,
Citiamo fra gli altri l'aspirina, che distrugge le mucose gastriche. Il chimo o bolo alimentare, formato dalle sostanze alimentari impregnate di succhi digestivi, è sospinto nell'intestino dalla peristalsi intestinale, così viene chiamata, e questo fenomeno è dovuto all'azione dei muscoli circolari che si trovano nelle pareti dell'intestino e che, contraendosi a monte del bolo alimentare e rilassandosi poi a valle di esso, lo spingono in avanti in direzione del colon. Quindi la peristalsi intestinale è un'attività riflessa che si innesca quando le terminazioni nervose delle pareti intestinali sono eccitate da questo bolo alimentare. E perché questa peristalsi si compia correttamente, si debbono verificare le due condizioni seguenti. Il bolo alimentare deve essere tanto voluminoso da riempire l'intestino e venire a contatto con tutta la parete per eccitarne le terminazioni nervose. Il bolo deve essere costituito da materiali tanti e ruvide da stimolare appunto le terminazioni nervose. E queste due condizioni si trovano entrambi realizzate quando la nostra alimentazione è costituita da alimenti ricchi di cellulosa. Essi hanno generalmente origine vegetale, quindi sarà verdura, frutta, cereali integrali, eccetera. Altro fattore che influisce sulla peristalsi intestinale è l'attività muscolare. Infatti, muscoli lisci non dipendenti dalla nostra volontà, quali i muscoli intestinali e quelli di tutti gli organi interni, hanno una capacità funzionale che dipende molto dall'attività dei muscoli striati, di quelli cioè che ci permettono di muoverci e che sono azionati dalla nostra volontà. Allora adesso diamo anche dei segni di buono o cattivo funzionamento intestinale. La frequenza delle evacuazioni. Un intestino che funziona bene si svuota 1 o 2 volte al giorno. Nel suo ambiente naturale l'uomo primitivo evacua da 2 a 3 volte anche al giorno. Quindi evacuare una volta ogni 2-5 giorni o più è segno certo di cattiva eliminazione. Non è però necessario evacuare a ora fissa, benché questo possa sollecitare i riflessi della defecazione. Vediamo anche il colore e la consistenza. Il colore normale delle feci è scuro, la consistenza è pastosa e compatta. Esse non dovrebbero insudiciare né l'ano né il vaso. Poi ci sono anche questi famosi gas intestinali. I gas intestinali non dovrebbero esistere in una persona in buone condizioni di salute. Una presenza di gas troppo frequenti o addirittura abituali, cioè il famoso meteorismo, è segno di fermentazione o di putrefazione degli alimenti nell'apparato digerente. E in questo caso generalmente il transito è troppo lento e le evacuazioni non avvengono come si deve. Poi c'è anche la famosa forma del vente prominente. Quando le feci stagnano troppo a lungo in una quantità eccessiva nel colon, questo può allungarsi o dilatarsi sotto il peso del materiale non evacuato. Possono determinare anche delle forme di spostamento dei segmenti, creano accumuli a livello appunto del colon trasversale, quindi il materiale allora è spinto verso l'uscita con maggior difficoltà. La capacità di resistenza dei muscoli addominali è sempre comunque molto tesa. Dobbiamo sempre, come abbiamo sempre detto, cercare di masticare bene e lentamente. Con questo il nostro appuntamento di oggi degli organi e muntori intestinale finisce per oggi, ma continuerà la settimana prossima dove andremo a parlare dei mezzi di drenaggio intestinale. Grazie come sempre per essere rimasti in nostra compagnia. L'appuntamento è per la settimana prossima. Per le vostre richieste e per le vostre domande scrivete a ilmondodeisemplicimail@gmail.com. Avete ascoltato? Lo sapevate che?
drop it. Bentrovati amici, oggi vorrei farvi un breve discorso su una nuova truffa, è la truffa del finto curriculum. In poche parole è molto insidiosa e prende di mira chi cerca purtroppo un lavoro. Immaginatevi questa situazione, ricevete una chiamata o ricevete anche un'email da un'azienda che vi offre un lavoro ben retribuito. Siete entusiasti, ma c'è un problema. L'azienda non ha mai ricevuto il vostro curriculum. A questo punto il truffatore vi chiederà di inviare un curriculum aggiornato, magari con delle informazioni più dettagliate, ma attenzione, questo curriculum fasullo è solo una scusa. È una scusa per rubare i vostri dati personali come nome, indirizzo, numero di telefono e persino coordinate bancarie. Una volta ottenute queste informazioni, i truffatori possono usarle per scopi illeciti, come furto di identità o frodi finanziarie. Quindi come possiamo proteggerci da questa truffa? Ecco alcuni consigli utili. Primo, non fidatevi delle offerte di lavoro troppo belle per essere vere. Se un'offerta vi sembra troppo vantaggiosa, probabilmente è una truffa. 2. Cercate sempre di verificare l'identità dell'azienda. Prima di inviare il vostro curriculum, controllate il suo sito web dell'azienda e cercate anche delle recensioni online. Guardate sempre se non si tratta di un sito fasullo, come vi dicevo, guardate che non ci siano degli errori, soprattutto nella parte finale del copyright dell'azienda, se l'anno del copyright sia corretto e ripeto, e non ci siano anche degli errori dal punto di vista del URL, ovvero del www in alto. Guardate che sia tutto corretto. 3. Non fornite mai informazioni personali o finanziarie a sconosciuti e soprattutto non inviate mai e poi mai dei dati sensibili tramite email o messaggi. E infine, mi raccomando, siate cauti con i file allegati. Non aprite file allegati da mittenti sconosciuti, soprattutto se fingono di essere, come in questo caso, delle finte ditte che vi devono mandare qualcosa indietro. Non avviene mai a livello di ditta, la ditta riceve sempre un vostro curriculum e cercate sempre, come vi dico, di avere un buon antivirus in modo tale che se c'è qualcosa di sospetto vi avvisa ancora prima di aprirlo. Quindi ricordatevi, non rispondete con dei dati personali o delle password, mandate curriculum a delle aziende sicure dopo aver verificato che siano realmente loro e soprattutto ricordatevi la prudenza, è la migliore arma per contrastare queste truffe online. Siate sempre vigili e non date mai e poi mai informazioni personali a persone che non conoscete. Grazie come sempre per essere rimasti in nostra compagnia, l'appuntamento è per la settimana prossima. Omar, drop it.